Mes chers amis, Cari amici, miei cari amici, je veux croire que vous avez passé une bonne nuit voglio sperare, credere che voi abbiate passato una buona notte et que même dans cette nuit, le Seigneur a pu vous parler. e che anche durante questa notte il Signore abbia potuto parlarvi. Car il est dit dans un psaume qu'il donne du sommeil à ses bien-aimés. È detto in un salmo che il Signore dà il sonno ai suoi diletti. C'est merveilleux de pouvoir s'endormir en pensant au Seigneur. È meraviglioso poter addormentarsi pensando al Signore. Et le meilleur réveil matin, E il migliore svegliarino c'est quand lui-même nous parle. è quando il Signore ci parla. Il réveille notre oreille chaque matin Dice che ci risveglia il nostro orecchio ogni mattina pour que nous puissions écouter affinché noi possiamo ascoltare, comme les disciples. come i discepoli, Car c'est de lui que nous devons tout apprendre. perché è da Lui che noi dobbiamo imparare ogni cosa. Je n'ai pas pu être avec vous hier soir. Ieri sera non ho potuto stare con voi Je crois savoir que vous avez eu une grande discussion e penso di sapere che avete avuto una grande discussione sur toute espèce de choses, e avete parlato di molte cose. plus encore que sur le film. Avete parlato molto di più di tante cose che del film. Eh bien, sur toutes ces choses que vous avez mentionnées, Bene, di tutte queste cose che voi avete menzionato, vous pouvez trouver dans la parole voi potete trovare nella parola et à l'école de Jésus e alla scuola di Gesù les vraies réponses. le vere risposte, Parce que la vérité, perché la verità sur toute chose, su ogni cosa c'est la pensée de Dieu. è il pensiero di Dio. Et Jésus a été sur la terre E Gesù è stato sulla terra l'expression de la pensée de Dieu. l'espressione del pensiero di Dio. Et être dans la vérité, E essere dunque nella verità c'est être en Jésus vuol dire essere in Gesù et accepter la pensée qu'il donnait. e accettare il pensiero che Lui ci dà e che Lui ha dato. Parce que tout ce que Jésus a dit, Perché tutto quello che Gesù ha detto il ne les a pas dit de lui-même, non ha detto tutto questo da se stesso, comme un homme sorti des grandes écoles du monde, come fanno gli uomini che escono dalle grandi scuole di questo mondo, mais comme quelqu'un ayant entendu la voix du Père. ma ha parlato come qualcuno che ha udito la voce del Padre. Il était avec le Père, Era col Padre, avec Dieu. era con Dio, Il était Dieu era Dio et il a revêtu notre corps de chair. e ha rivestito il nostro corpo di carne. C'est dans cet esprit que nous allons continuer le thème que vous avez choisi. Ed è in questo spirito che noi continueremo a trattare il tema che voi avete scelto. Parlez-nous de Jésus. Parlateci di Gesù. C'était le désir des organisateurs de cette convention. È stato il desiderio degli organizzatori di questo campo. Et ils ont choisi le nom qui est au-dessus de tout nom. E hanno scelto il nome che è al di sopra di tutti i nomi. Nous l'avons souligné hier. E ieri abbiamo fatto questa sottolineatura. C'est donc le nom qui sauve. E dunque questo nome che salva. Il n'y a pas d'autre nom que le nom de Jésus Non c'è altro nome al di fuori del nome di Gesù pour être sauvé. per essere salvati. Acte 4:12. Atti 4:12. C'est aussi le nom qui baptise. Ed è il nome che battezza. Les baptêmes d'eau ou le baptême de l'Esprit, Il battesimo d'acqua o il battesimo dello Spirito Santo c'est au nom de Jésus. è nel nome di Gesù. Lisez le chapitre 2 des Actes. Leggete il capitolo 2 degli Atti. Ils ont été baptisés pour le nom de Jésus. Dice che sono stati battezzati nel nome di Gesù. Je ne parle pas de la formule qui a pu être employée. E non sto parlando in questo momento della formula che ha potuto essere adoperata. Au nom du Père, du Fils et du Nel nome Saint-Esprit, del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, plongés dans le Père, dans le Fils et dans le Saint-Esprit. cioè immersi nel Padre, nel Figlio e nello Spirito Santo, Mais pour le nom de Jésus. ma per il nome, tramite il nome di Gesù. Alors il n'y a pas à se diviser là-dessus. Quindi non bisogna dividersi
dividersi su questa formula, C'est pour le Seigneur Jésus, ma è per il Signore Gesù, pour son nom, per il suo nome, que nous baptisons selon la formule qu'il nous a donnée dans l'Évangile. che noi battezziamo secondo la formula che troviamo nei Vangeli. Nous n'avons pas à nous disputer. E noi su questo non dobbiamo fare delle discussioni. C'est le nom qui sauve, È il nome che salva, c'est le nom qui è baptise, il nome che battezza, et c'est le nom qui guérit. è il nome che guarisce. Car quand on a attribué à Pierre ou à Jean la puissance de guérison du paralytique, Infatti, quando sono state attribuite a Pietro o a Giovanni la guarigione del paralitico, l'apôtre Pierre a dit ce n'est pas en notre nom, l'Apostolo Pietro ha risposto e ha detto non è il nome nostro, c'est le nom de Jésus qui a guéri cet homme. ma è il nome di Gesù che ha guarito quest'uomo. Le nom qui guérit, Ed è il nome che guarisce. c'est pas le nom d'un prédicateur qui aurait un certain don. E non è il nome di un predicatore che si chiama, che ha un certo dono. Il faut faire très attention aujourd'hui. E oggi bisogna stare molto attenti. Il y a les soi-disant spécialistes de la guérison divine Oggi in giro ci sono gli specialisti della guarigione divina qui vous imposent les mains avec e précipitation vi impongono le mani con precipitazione et qui ne savent pas qu'ils participent au péché d'autrui. e non sanno che facendo così partecipano al peccato altrui. Ce n'est pas une obéissance à la parole. Questo non è ubbidire alla parola di Dio. La guérison se fait au nom de Jésus. La guarigione avviene nel nome di Gesù. Et une guérison aujourd'hui encore, E anche oggi la guarigione elle se fait selon les principes bibliques, avviene secondo i principi biblici, comme les apôtres l'ont fait, come hanno fatto gli apostoli et comme Jésus le e faisait. come lo faceva Gesù. Il ne disait pas dans 3 mois ça ira mieux. E non diceva Gesù, fra 3 mesi vedrai che le cose andranno meglio. Conservez encore vos béquilles, Tenetevi ancora le vostre stampelle, prenez encore vos médicaments. continuate a prendere le vostre medicine. Ce n'est pas les guérisons divines, Queste non sono delle guarigioni divine, ce sont des guérisons psychiques, sono delle guarigioni psichiche bien souvent émotives. e sovente delle guarigioni emotive. Et vous devez avoir le don du discernement des E esprits. voi dovete avere il discernimento del dono del discernimento degli spiriti, il dono del discernimento degli spiriti. Un miracle, c'est un miracle. Un miracolo è un miracolo. Et un miracle ne s'explique pas. E un miracolo non può essere spiegato. Il nous plonge dans l'étonnement, Il miracolo ci stupisce, dans l'admiration, ci rende ammirati, mais on ne peut l'attribuer qu'à la puissance de Dieu. ma non possiamo fare altro che attribuirlo alla potenza di Dio. C'est lui qui guérit. È Lui che guarisce, C'est le nom qui guérit. è il nome che guarisce. Et puis, je dirais un quatrième point. E poi c'è un quarto punto: Jésus, c'est le nom de celui qui revient. Gesù è il nome di colui che deve venire. Qui attendez-vous? Chi aspettate? J'attends Jésus. Io aspetto Gesù. Je n'attends pas le surhomme Io non aspetto il superuomo qui sera l'antichrist che sarà l'anticristo et que le monde entier attend, e che il mondo intero aspetta, mais qu'il n'appelle pas antichrist, ma che non lo chiama anticristo, mais le grand génie ma lo chiama il grande genio qui prendra le pouvoir che universel potrà dominare, avere il potere universale pour essayer d'introduire le nouvel âge. per introdurre in questo mondo l'era nuova. Vous savez qu'Hitler avait déjà pensé pouvoir faire cela. Voi sapete che Hitler aveva già in mente di poter istituire quest'era nuova. Et combien son règne a-t-il duré? E per quanti anni è durato quel regno? Il n'était qu'un signe Ebbene, questo era semplicemente un segno de ce qui allait venir. di quello che dovrà venire. Mais aujourd'hui, nous assistons à une très grande préparation des âmes. Ma oggi noi assistiamo a una grandissima preparazione Des âmes. Des âmes. una grande preparazione degli uomini, delle anime. Parce que maintenant, les gens veulent des miracles. Perché oggi gli uomini vogliono il miracolo, Ils veulent de la puissance. vogliono potenza, Ils veulent de la richesse. vogliono ricchezza.
Et tout cela viendra. E tutto questo verrà. Une sécurité totale. E ci sarà sicurezza totale. On dira paix, paix et sûreté. E si dirà pace, pace e sicurezza. Et pourtant, une ruine subite viendra sur Ma eux. subito una rovina cadrà su loro. C'est ce que nous enseigne la parole. Ed è questo che insegna la parola. Et nous devons être avertis. E noi dobbiamo essere avvisati. Et l'homme qui se présentera L'uomo che si presenterà ne se présentera pas au nom du diable, non si presenterà sicuramente nel nome del diavolo, mais au nom du Messie. ma si presenterà nel nome di un Messia C'est moi Jésus, e dirà: sono io Gesù, je suis revenu io sono tornato et je vais vous apporter la paix. e vi porto ora la pace. Il s'identifiera au Seigneur Si identificherà al Signore et pourtant il sera une incarnation du diable. e tuttavia sarà l'incarnazione del diavolo. Pourquoi? Perché? Parce que le diable lui aura fait une proposition. Perché il diavolo avrà fatto delle proposte. Si tu te prosternes devant moi, Se tu ti prostri davanti a me, je te donnerai tous les royaumes de la ti terre. darò tutti i regni del mondo, Seulement prosterne-toi devant ma moi. prostrati davanti a me. Cette proposition a été faite à beaucoup d'hommes au cours de E l'histoire. nel corso della storia questa proposta diabolica è stata fatta a molti uomini Et ils ont cru qu'ils pourraient dominer le monde. e hanno creduto di poter dominare il mondo. Je ne parle pas des plus E anciens, non parlo degli uomini dell'antichità, mais certainement Napoléon a eu cette tentation, ma certamente Napoleone ha avuto questa tentazione, même s'il est mort en croyant, anche se è morto come credente, parce que Dieu ne veut pas la mort des pécheurs. perché Dio non vuole la morte dei peccatori. Mais Hitler, Ma Hitler, lui aussi s'est prosterné. anche lui si è prostrato Et c'était la puissance du diable. e si è prostrato di fronte alla potenza diabolica. Parce que le Seigneur nous a montré deux choses qui nous prouvent que c'est Satan. E il Signore ci ha mostrato due cose che provano che si tratta dell'opera di Satana. L'œuvre de Satan, c'est le mensonge E l'opera di Satana è la bugia, la menzogna et le meurtre. e l'omicidio. Vous êtes absolument sûr de cela. Voi siete certamente sicuri che questa è opera di Satana. Le diable est menteur, a dit Jésus, Il diavolo è bugiardo, ha detto Gesù, et il est meurtrier dès le commencement. ed è micidiale dall'inizio. Et nous pouvons toujours reconnaître le diabolisme à ces deux choses. E noi possiamo sempre riconoscere le diavolerie, se vogliamo, da questi due elementi. Là, nous ne sommes pas dans notre imagination. E qui non stiamo lavorando di immaginazione, Nous sommes dans la révélation. noi stiamo parlando della rivelazione. Vous m'avez demandé de vous parler de E mi Jésus. avete chiesto di parlare di Gesù? Eh bien, c'est ce que Jésus a enseigné Ebbene, è questo che Gesù ha insegnato, sur l'origine du mal. intorno all'origine del male. Et ça me suffit de savoir qu'il l'a vu dans le cœur de cet être qu'il appelle le diable. E mi basta di sapere che ha visto queste cose nel cuore di quest'essere che lui chiama diavolo. Mais celui qui sera l'incarnation du diable, Ma colui che sarà incarnazione del diavolo il se fera passer pour Dieu. si presenterà e vorrà mostrarsi come Dio Et il fera de grands miracles, e farà grandi miracoli même des miracles semblables à ceux des prophètes. e dei miracoli che saranno simili a quelli dei profeti. Il fera descendre le feu du Farà ciel. scendere il fuoco dal cielo Alors ceux qui n'ont pas eu l'amour de la vérité pour être sauvés, e coloro che non hanno conosciuto l'amore della verità per essere salvati ils croiront le mensonge, crederanno alla menzogna, ils auront des signes, avranno davanti a loro dei segni, et alors ils suivront cet homme, seguiranno quest'uomo, mais qui agira par le pouvoir de Satan. un uomo che opererà per la potenza satanica. Et nous assistons maintenant à cette grande préparation. E oggi noi stiamo assistendo a questa grande preparazione. Le Seigneur n'a pas dit le jour et l'heure de sa venue, Il Signore non ha detto il giorno e l'ora della sua venuta et nous ne voulons pas en dire plus que lui. e noi non vogliamo aggiungere qualcosa. D'abord, le jour et l'heure, on ne peut pas le dire, D'altra parte il giorno e l'ora non possiamo dirlo, parce que dans le monde entier, perché nel mondo intero, avec le décalage horaire, con la differenza di fuso orario, ce ne sera pas le même jour, non sarà lo stesso giorno et ce ne sera pas la même e heure. non sarà la stessa ora.
C'est pourquoi vous ne savez ni le jour ni l'heure. Ecco perché voi non sapete né il giorno né l'ora. Mais ce qui compte, c'est d'être prêt. Ma quel che conta è di essere preparati, pronti. Pour les uns, ce sera la nuit. E per gli uni sarà di notte, Pour les autres, ce sera le jour. per gli altri sarà di giorno. Sera-ce le matin, Sarà al mattino, midi, sarà a mezzogiorno ou le o soir, la sera ou minuit? o alla mezzanotte. Peu importe. Non è importante. L'essentiel, c'est d'être prêt. L'essenziale, l'importante è essere pronti. Et je vous pose affectueusement la E question, vi faccio con tanto affetto questa domanda. êtes-vous prêt aujourd'hui Ma voi oggi siete pronti? pour le grand départ? Siete pronti per la grande partenza? Ah, mais ça ne vous intéresse pas? Potete rispondere, ma questo non mi interessa. Laisse-moi d'abord me marier, Aspetta che io possa sposarmi prima, parce que d'après ce que tu as dit, dans le ciel, on ne se marie pas. perché da quello che è stato detto si sente dire nel cielo non ci si sposerà. Alors, je voudrais quand même connaître les joies du mariage, Ebbene, io vorrei almeno prima conoscere le gioie del matrimonio, à moins que ce soit les difficultés de la vie conjugale. a meno che al posto delle gioie del matrimonio ci siano le difficoltà della vita coniugale. Les grandes questions au sujet de la naissance d'un E enfant poi grandi temi come quello della nascita del bambino et d'autres choses. e tante altre cose. Je voudrais quand même mourir, E vorrei anche morire voir comme c'est de mourir. e vedere come succede quando uno muore. Oh, je ne voudrais pas souffrir. Certo vorrei morire ma non soffrire. Comme le disait Montaigne, le grand français, Come diceva Montaigne, questo grande francese, ce n'est pas la mort que je crains, diceva non è la morte che mi fa paura, c'est seulement le mourir. ma è il morire che mi fa paura. Comment ça se passe? Come succede? Mais je voudrais quand même savoir. Ma io vorrei sapere questo. Vous ne vous réjouissez pas d'être enlevé? Non vi fa forse gran piacere pensare di essere tolti dal Signore Sans passer par la mort senza passare attraverso la morte et aller plus haut que les astronautes, e andare molto più in là degli astronauti, ou plutôt plus loin, molto più lontano, parce qu'ils restent dans l'air et ils flottent dans les airs, perché questi qui vanno nell'aria, poi rimangono nell'aria, parce qu'ils n'ont pas l'appareil pour entrer vers la maison du Père. perché loro non hanno con sé l'apparecchio che li spinge nella casa del Padre. Ils ne peuvent pas s'arracher à l'apesanteur. Non possono togliersi, strapparsi alla legge della gravità. Mais dans les corps de gloire Ma nei corpi gloriosi, nei corpi di gloria, que nous revêtirons en un instant, en un clin d'œil, che noi rivestiremo in un batter d'occhio, nous irons à la rencontre de Jésus. ebbene con questi corpi noi andremo all'incontro del Signore Gesù Et c'est lui qui nous mènera à la maison de son Père. e sarà Lui che ci condurrà nella casa del Padre. C'est le nom de celui qui revient. Ebbene, questo è il nome di colui che ritorna. Le nom, c'est la personne même. E il nome è la persona stessa. Dire qu'on le connaît, E dire che lo conosciamo ça veut dire qu'on est en relation avec lui. vuol dire che siamo in relazione, abbiamo relazioni con Lui. Et vous vous souvenez de Jean-Baptiste? E vi ricordate di Giovanni Battista? Qu'est-ce qu'il disait au peuple? Che cosa diceva la gente? Quand on lui demandait, mais est-ce que c'est toi, qui es-tu? Quando la gente diceva, ma Battista, chi sei? Es-tu le Messie? Sei il Messia? Non. No. Es-tu le prophète? Sei un profeta? Non. No. Alors qui es-tu? Ma allora chi sei? Je suis la voix qui crie dans le désert. Io sono la voce di colui che grida nel deserto. Mais il ajoutait, Ma aggiungeva, il y en a un parmi vous diceva, ma ce n'è uno fra voi, que vous ne connaissez pas. qualcuno che voi non conoscete, Il était avant moi. che era prima di me. Il vient après moi, Viene dopo di me, mais il était avant moi. ma era prima di me. Et lui vous baptise du Saint-Esprit. Lui vi battezza con lo Spirito Santo. Moi, je vous baptise d'eau. Io vi battezzo d'acqua, Mais moi, je ne suis pas digne de délier la courroie de ses sandales. ma io non sono neanche degno di sciogliere i legacci delle sue scarpe. Est-ce que vous le connaissez? Voi lo conoscete? Pour l'avoir rencontré, Lo conoscete perché l'avete incontrato? êtes-vous en relation avec lui? Avete delle relazioni con lui?
habite-t-il dans votre cœur? Abita nella vostra vita, nel vostro cuore? Êtes-vous à son école? Siete alla sua scuola? L'avez-vous entendu vous dire, L'avete sentito dirvi: venez à moi, venite a me, vous tous qui êtes travaillés et chargés, voi che siete stanchi, aggravati, qui avez toutes sortes de questions, voi che avete tanti interrogativi dentro, je vous donnerai le repos. io vi darò il riposo. Il donne le repos, Lui dà il riposo, le repos de notre âme. il riposo all'anima nostra. Quand on accepte son sacrifice, Quando noi accettiamo il suo sacrificio puis il nous fait entrer à son e école, poi lui ci fa penetrare, entrare alla sua scuola et il nous dit, recevez mes instructions, e ci dice: ricevete i miei insegnamenti, le mie istruzioni apprenez de moi, e imparate da me et vous trouverez le repos de vos e âmes. voi troverete riposo alle anime vostre. Il y a donc un repos qui nous est donné. Quindi c'è un riposo che ci viene regalato, dato. Nous n'y sommes pour rien, Noi non c'entriamo proprio, sinon que nous l'acceptons du Seigneur. noi c'entriamo solo perché l'accettiamo dal Signore. Puis ensuite, dans la marche chrétienne, E poi in seguito nel cammino cristiano il y a un repos que l'on trouve. c'è un riposo che noi troviamo. Et ce repos que l'on trouve, E questo riposo che troviamo nel cammino c'est en suivant les enseignements du Seigneur. lo troviamo seguendo gli insegnamenti, le indicazioni del Signore. Lui ne nous trompe pas. E Lui non ci inganna Et il ajoute que son fardeau est léger e aggiunge che il suo peso è leggero et son joug aisé. e il suo giogo è facile. Le croyez-vous? Voi lo credete? Êtes-vous à son école? Voi siete alla sua scuola. Alors quelle sera une des premières leçons qu'il vous donnera? Quindi quale sarà la prima lezione che Lui ci impartirà? Renonce à toi-même. Ebbene, rinuncia a te stesso. On n'entend pas cela souvent. Certamente non si sente sovente questa frase, Même dans la prédication. neanche nella predicazione si sente. Et pourtant, la prédication de l'évangile, Eppure la predicazione dell'Evangelo, pour ceux qui le reçoivent, per coloro che ricevono questo Evangelo, ce que le Christ a dit, quello che il Cristo ha detto c'est renonce à toi-même. è rinuncia a te stesso. Il n'a pas fait de la propagande pour lui. Gesù non ha fatto della propaganda in suo favore. Tu veux me suivre? Ha detto: se tu vuoi seguirmi, Alors renonce à toi. allora rinuncia a te stesso. Ça veut dire renonce à tes propres pensées, Quindi questo vuol dire rinuncia ai tuoi pensieri, à ta chère personnalité, alla tua carissima personalità, à toute la beauté de ton a corps. tutta la bellezza del tuo corpo. C'est vrai que c'est beau le corps humain. È vero che il corpo umano è bello, Mais si vous regardez le film de Saint Paul, ma se voi guardate il film di San Paolo, dans les Philippiens, nei Filippesi, il nous dit que tout ce qui était avantageux pour lui, ci dirà che tutto quello che era vantaggio per lui, il a considéré cela comme de la boue, ha considerato tutto quello come della spazzatura, comme des ordures. come della spazzatura. Pour Christ, E questo per Cristo. il ne s'est pas montré lui-même Non ha mostrato se stesso avec tous ses muscles, con i suoi muscoli, avec ses yeux. con i suoi occhi, Vous auriez vu peut-être qu'il avait une maladie. e forse avreste visto una malattia nei suoi occhi. C'est ce que beaucoup E pensent. alcuni pensano questo. Paul nous montrait Jésus. Paolo ci mostrerebbe Gesù. Et c'est Jésus que nous devons voir. Ed è Gesù che noi dobbiamo vedere. Et Jésus a dit, renonce à toi. E Gesù ha detto: rinuncia a te stesso. Tandis que les Grecs, leur philosophie, Mentre i greci, con la loro filosofia, comment la résumez-vous? e come la riassumeremmo noi questa filosofia? Sur le temple de Delphes, Sul tempio di Delfo c'est renonce à toi. è scritto rinuncia a te stesso, Connais-toi toi-même. ma è scritto conosci te stesso. Ce n'est pas si mauvais. Non è una cosa brutta. Quand c'est par la Bible qu'on apprend à se connaître. Quando impariamo a conoscere noi stessi attraverso le scritture. Pour les Grecs, c'est connais-toi toi-même. Ma per i greci significa conoscere te stesso,
Et pour les sages romains, e per i saggi romani c'est domine-toi toi-même. è domina te stesso. Pour les Chinois, Per i cinesi améliore-toi toi-même. è migliora te stesso. Pour les hindous brahmistes, Per i brahmisti c'est plonge-toi toi-même. è immergiti da solo. Et pour les musulmans, E per i musulmani courbe-toi toi-même. chinati da solo. Et vous savez comme ils se courbent pour la E prière. voi sapete come loro si chinano per la preghiera. Mais on peut dire que seul le Christ a dit renonce à toi. E possiamo dire che solo il Cristo ha detto rinuncia a te stesso. Prends ta croix chaque jour. Prendi ogni giorno la tua croce, Luc 9, verset 33. Luca 9, versetto 33, Tandis que l'athée, qu'est-ce qu'il dit? mentre invece l'ateo dirà Il n'y a point de Dieu. non c'è Dio. Comme Nietzsche disait, Come diceva Nietzsche, nous avons tué Dieu. noi abbiamo ucciso Dio, Mais comment l'avait-il remplacé? ma come l'hanno sostituito? En disant, je suis Dieu. Dicendo io sono Dio. C'est nous qui sommes Dieu. Siamo noi Dio. Et c'est la théorie du monde. Ed è questa la teoria corrente del mondo. Et Jésus, quand on en parle, E Gesù, quando se ne parla, c'est l'homme qui devint Dieu. sarà l'uomo che diventa Dio. On pense que c'est moderne, E si pensa che questa interpretazione sia un'interpretazione moderna. mais ce sont des vieilles hérésies. Ma queste sono delle vecchissime eresie. L'hérésie de Séraph, L'eresia di Cerinto, un contemporain de l'apôtre Jean. contemporaneo di Giovanni. Et pourquoi Jean a-t-il écrit son E épître? perché Giovanni ha scritto questa lettera, la prima lettera? Pour montrer que ce n'est pas un homme qui est devenu Per Dieu, dimostrare che Gesù non è un uomo che è diventato Dio, mais que c'est Dieu qui est venu en chair. ma che è Dio che si è incarnato. Il n'est pas né de la chair, Non è nato dalla carne, il est venu en chair. ma è venuto in carne. Il préexistait, Era preesistente. il était en forme de Dieu. Era in forma di Dio. Tandis que l'esprit de l'Antichrist, Mentre invece lo spirito dell'anticristo eh bien, c'est qu'il se fait lui-même Dieu. è che l'anticristo fa di se stesso Dio. C'est l'homme qui devient Dieu. È l'uomo che diventa Dio. Et il nie la préexistence de Quindi Christ. nega la preesistenza di Cristo, Il ne croit pas que le Christ était Dieu. non crede che Cristo era Dio. Que nous soyons appelés à devenir semblables au Fils de Dieu, Che noi siamo chiamati a diventare simili al Figlio di Dio cela est vrai. è una verità. Nous sommes maintenant enfants de Dieu, Noi siamo ora figli di Dio, mais nous le sommes devenus ma noi lo siamo diventati, ou nous le devenons oppure noi diventeremo uniquement par l'acceptation de Jésus. unicamente perché abbiamo accettato Gesù Cristo. Non pas du Jésus de notre E imagination, non perché abbiamo accettato il Gesù della nostra fantasia, mais de ce Jésus, image de Dieu, ma di questo Gesù immagine di Dio, du Dieu invisible, del Dio invisibile, resplendissement de sa gloire, lo splendore della sua gloria, celui qui seul a vu le Père. colui che ha visto il Padre, che solo lui ha visto il Padre. Alors je vous mets en garde, E adesso vi dico attenzione, car le Seigneur lui-même a annoncé, perché il Signore stesso ha detto, contrairement à tout ce que vous pouvez lire, même dans les journaux religieux, contrariamente a tutto quello che voi potrete leggere anche nei giornali religiosi, qui font de la propagande pour Jésus, che fanno propaganda per Gesù et non pas des disciples. e non fanno dei discepoli per Gesù. Jésus a dit qu'à la fin des temps, Gesù ha detto che alla fine dei tempi, près de l'heure de son retour, quando il suo ritorno si avvicinerà, ce serait une époque dice sarà un'epoca come questa, semblable à celle de Noé. simile a quella di Noè. On mange, on boit, Gli uomini mangiano, bevono, on travaille, lavorano, on fait des affaires, fanno affari,
on se marie, si sposano, en donnant mariage, si sposano, danno i loro figli in matrimonio, il y a des géants sur la e terre, sulla terra ci sono dei giganti, des hommes extraordinaires degli uomini straordinari, qui font de grandes inventions, uomini che fanno grandi invenzioni, mais qui ne changent pas le cœur de l'homme. ma che non cambiano il cuore dell'uomo. Le cœur de l'homme n'est pas changé par les progrès scientifiques. Il cuore dell'uomo non viene cambiato dai progressi della scienza. À la fin des jours, avait dit Daniel, la connaissance serait augmentée. E Daniele aveva detto che alla fine dei tempi la conoscenza crescerà. Et nous ne nions pas cette E connaissance. noi non neghiamo questa conoscenza cresciuta, Mais nous disons que cette connaissance ne change pas le cœur de ma l'homme. noi diciamo che questa conoscenza non cambia il cuore dell'uomo, C'est l'amour du Christ qui surpasse toute connaissance. ma è l'amore di Cristo che sorpassa ogni conoscenza. Et si vous voulez vous examiner vous-même, E se voi volete esaminare voi stessi, non pas seulement en regardant toute votre vie de la conception à la e vieillesse, non solamente guardando a voi stessi partendo dal concepimento alla vecchiaia, examinez-vous dans l'Écriture ma se vi esaminate davanti alle scritture, et vous aurez une autre idée de votre cœur, allora voi avrete una nuova idea del vostro cuore, de ce qui habite votre cœur. di che cosa abiti nel vostro cuore. Et peut-être que vous trouverez E forse voi troverete qu'en vérité le poids de votre cerveau, che in verità il peso del vostro cervello il n'est pas très lourd. non è molto grande. Lourd, pesant, non? Il est léger. Sì, non è molto il peso del vostro, è leggero, è leggero. Le Seigneur aussi nous a pesés. Il Signore anche ci ha pesati Et il peut peut-être nous trouver légers. e il Signore può forse trovarsi un po' leggerini. C'est ce que nous trouvons dans Daniel. Ed è questo che troviamo in Daniele. Nous manquons de poids. Noi manchiamo di peso Et le Seigneur a dit qu'à son retour, e il Signore ha detto che al suo ritorno ce serait comme au jour de Noé. sarà come ai giorni di Noè. Donc, il y avait la violence C'era violenza, et la corruption. corruzione, C'était des temps de violence et de corruption tempi di violenza e di corruzione, à un tel point a tal punto que le Seigneur a voulu détruire la race. che il Signore ha deciso di sterminare la razza. Et il ajoute un second exemple. E aggiunge un secondo esempio. Il en sera comme au jour de Lot. Dice, sarà come ai giorni di Lot. Les gays et les lesbiennes faisaient, I gay e le lesbiche, les homosexuels gli omosessuali faisaient des grandes marches dans les rues. facevano i cortei per le strade Et ils osaient même demander à Lot e osavano chiedere a Lot de leur livrer les deux visiteurs angéliques. di consegnare loro questi due visitatori angelici Afin de les connaître per conoscerli, selon le sens biblique de ce mot. conoscerli secondo il senso biblico della parola. C'était l'homosexuel, Erano L'omosessualità. Era l'omosessualità, ce qu'on appelle aussi la sodomie. quella che viene chiamata ancora adesso la sodomia. Et au nom de l'amour, E in nome dell'amore tout est permis, tutto è permesso, pourvu que l'on s'aime. ma l'importante è che ci si voglia bene. Nous sommes libérés, Noi siamo liberati et c'est le mélange des sexes. e quindi il miscuglio dei sessi, Et alors maintenant, il y a le sida. ed ecco che spunta l'AIDS. Mais j'ai de la compassion pour ceux qui l'ont. Io ho molta compassione per quelli che sono colpiti da questo male Je ne porte pas un jugement, e non voglio giudicare queste persone, mais ce que je dis, ma quello che voglio dire c'est que ce sont les conséquences de nos inconséquences. è che queste sono le conseguenze delle nostre incoerenze. Si je bois trop de vin Se io bevo troppo vino et que j'ai une cirrhose du e foie, che avrò un'epatite virale, je n'ai pas à accuser Dieu. io non devo accusare Dio. Si je suis un fumeur Se invétéré, io fumo molto, tu as traduit invétéré? Oui. Et que j'ai le cancer des fumeurs,
e che poi avrò il cancro del que fumatore, ce soit la gorge ou les poumons, che io abbia questo cancro in gola o nei polmoni et que je meure avant 30 ans, e che io muoia prima dei 30 anni, je n'ai pas à accuser Dieu. non devo per questo accusare Dio. Je subis les conséquences de mon inconséquence. Sto subendo le conseguenze della mia incontinenza. Alors, nous sommes dans des temps comme les temps de Sodome, Ebbene, noi viviamo in tempi come quelli di Sodoma, comme au jour des juges. come al giorno dei giudici. Chacun fait ce qui est bon à ses Ognuno yeux. fa quello che gli piace e pare piace. Alors, Jésus nous a défini l'époque de son retour. Gesù ci ha descritto l'epoca del suo ritorno, Mais il nous a dit aussi ma ci ha anche detto que ce ne serait pas un temps de grande foi. che sarà anche un tempo in cui non ci sarà molta fede. Quand le Fils de l'homme viendra, Dice, quando il figliuolo dell'uomo verrà, trouvera-t-il de la foi sur la terre? troverà la fede sulla terra con un grande interrogativo. Et ce sera le temps de la grande espérance de son retour? E sarà forse il tempo della grande speranza del ritorno? Non, nous disons notre maître tarde à venir. No, noi stiamo dicendo no, il nostro maestro tarda a venire. Ces théologiens qui ont pensé que l'enlèvement aurait lieu avant les tribulations, Questi teologi che hanno pensato che il rapimento della Chiesa avrà luogo prima della tribolazione. ils se sont trompés. Ebbene, si sono sbagliati. Nous passons par une grande crise, Noi stiamo passando ora per una grande crisi, mais grâce à l'intelligence humaine, ma grazie all'intelligenza umana à tous les efforts des hommes de bonne volonté, e con tutti gli sforzi che faranno gli uomini di buona volontà, nous allons préparer le royaume de Dieu. noi stiamo preparando il regno di Dio. Et le Seigneur pourra s'asseoir sur le trône que nous lui préparons. E così il Signore, quando tornerà, si siederà sul trono che noi avremo preparato. Car on est bien meilleur qu'autrefois. Perché oggi siamo molto migliori di prima. Aujourd'hui, on a supprimé la peine de mort. Oggi si è soppresso la pena di morte. Alors on ne ferait pas mourir Jésus. Quindi oggi Gesù non sarebbe più crocifisso. Nous lui préparons un trône et non pas une croix. Noi stiamo preparando per Gesù Cristo un trono e non una croce. Mais c'est nous qui lui donnerons le trône. Ma questo trono glielo prepareremo noi, lo faremo noi. C'est nous qui allons couronner Jésus. Saremo noi a coronare Gesù. Même dans les cantiques, E questo lo diciamo anche nei cantici. on trouve ces erreurs. E troviamo di questi errori anche nei cantici. Nous le couronnerons. Dice noi lo coroneremo. Alors que je vois dans l'Écriture Mentre invece io vedo nelle scritture que c'est lui qui va nous donner des couronnes. che sarà lui che ci darà le corone. Et quand on les aura, E quando noi le avremo ricevute, on les jettera à ses pieds. le butteremo ai suoi piedi, le getteremo, le metteremo ai suoi piedi. C'est ça la vraie adoration. Ed è questa la vera adorazione. Mais aujourd'hui, il y a dans les églises corruption aussi dans l'adoration. Ma oggi nelle chiese c'è corruzione anche nell'adorazione. Déclin de l'espérance Il declino della speranza et refroidissement de l'amour. e l'amore che si raffredda. Si nous l'aimons, Se noi lo amiamo, c'est pourquoi perché lo amiamo? vous avez une réponse biblique? Parce que lui nous a aimés le premier. Perché ci ha amati il primo. Et quand on repasse l'amour de Jésus, E quando noi rivediamo l'amore di Gesù, l'amour de Dieu, l'amore di Dio, qui nous a donné son che Fils, ci ha dato il suo figlio, eh bien, on est renouvelé dans l'amour. ebbene siamo rinnovati nel nostro amore per Lui. Notre premier amour Il nostro primo amore devient brûlant, diventa ardente, plus ardent que le tout premier amour. più ardente del primo, Car c'est l'amour de Dieu. perché è l'amore di Dio. Lui nous a aimés le premier. Lui ci ha amati per primo Et quand il nous a donné son esprit, e quando ci ha dato il suo spirito, qu'est-ce qui s'est passé? che cosa è successo? L'amour de Dieu a été versé dans mon cœur. L'amore di Dio è stato versato nel mio cuore. C'est pas moi qui me suis amélioré E non sono stato io a migliorarmi pour arriver à aimer de nouveau Dieu. per giungere ad amare di nuovo Dio, Mais j'ai compris que le Saint-Esprit était contristé en moi, ma ho capito che lo Spirito Santo era contristato in me, qu'il n'avait pas assez de place dans mon non cœur. aveva spazio sufficiente nel mio cuore
Et ce que je lui ai demandé, E quello che io ho chiesto al Signore c'est de me libérer de tout ce qui était des entraves. è stato semplicemente chiedere al Signore di aiutarmi a liberarmi da tutti gli ostacoli. Alors, hier, nous vous avons laissé Ieri ci siamo lasciati avec la lecture du chapitre 24 de Luc. con la lettura del capitolo 24 di Luca. Mais nous n'avons fait que survoler le sujet. E noi abbiamo semplicemente sorvolato il soggetto. Et c'est dans ce chapitre 24 Ed è in questo capitolo 24 que nous avons vu che abbiamo visto la réponse la risposta. à la question du premier message. La risposta alla domanda del primo messaggio. Comment nos cœurs peuvent-ils brûler pour Jésus aujourd'hui? Come possono oggi ardere i nostri cuori per Gesù? Et vous avez entendu la E réponse. voi avete udito la risposta. Jésus a expliqué les Écritures aux disciples d'Emmaüs. Gesù ha spiegato le scritture ai discepoli di Emmaus. Alors, vous pouvez simplement noter quelques points. E adesso potete semplicemente annotare qualche punto. Il faut marcher ensemble. Quindi bisogna camminare insieme, Rechercher quelqu'un avec qui on peut parler de Jésus. cercare qualcuno, avvicinarsi a qualcuno col quale possiamo parlare di Gesù Et repasser dans nos cœurs ce que l'on sait déjà de lui. e ripassare in cuor nostro quello che già sappiamo di Lui. Troisièmement, revivre sa crucifixion. E in terzo luogo, rivivere la sua crocifissione. Quatrièmement, croire à sa résurrection. Quarto punto, credere alla sua risurrezione. Laisser le Seigneur s'approcher de nous. Lasciare che il Signore si accosti a noi Le laisser nous questionner. e a permettergli di farci delle domande. Ensuite, un autre point, accepter son jugement. Un altro punto, accettare senza giudizio, senza criticare Et réclamer sa présence. e invocare la sua presenza Ne pas le laisser aller plus loin. e non permettergli di andare oltre. Le reconnaître dans la fraction du pain Riconoscerlo nel rompere il pane quand on aura redécouvert ce qu'est la vraie e adoration. quando noi avremo riscoperto che cos'è la vera adorazione, Le repas du Seigneur la cena del Signore deviendra tout autre chose pour nous. diventerà un qualcosa di completamente nuovo per noi. Chaque fois que vous participerez au pain et au vin, E ogni volta che voi parteciperete a questo pane, a questo vino, vous éprouverez un véritable renouvellement, voi sperimenterete un vero rinnovamento, une communion réelle avec le Seigneur, una comunione reale con il Signore, parce que vous vous serez jugés avant de vos fautes. perché voi sarete Jugés avant la scène. Perché voi sarete giudicati prima di mangiare questo pasto. Ce que le Seigneur a montré par le lavage des pieds. Ed è questo che il Signore ha insegnato quando ha lavato i piedi ai discepoli. On est sauvés, Siamo salvati, on a tout le corps lavé, abbiamo tutto il corpo lavato, mais nous marchons encore dans le ma monde. noi camminiamo in questo mondo Et dans ce monde, dans la semaine, nous contractons des souillures. e durante tutta la settimana noi ci contaminiamo. C'est peut-être avec ma femme que j'ai eu des mots que je n'aurais pas dû dire. Forse sarà stato con mia moglie che abbiamo scambiato parole che forse non avrei dovuto dire, Ou même avec mes enfants, con i miei figli, ou peut-être avec un frère. oppure con un fratello. Alors, si je veux me souvenir du Seigneur, Ebbene, se io voglio ricordare il Signore, faites ceci en mémoire de moi. quando ci dice fate questo in memoria di me, Je confesse mes fautes au Seigneur bene, io confesso le mie colpe al Signore et je peux m'approcher de la table du e Seigneur. posso così accostarmi a questa tavola. Mais si je ne me juge pas moi-même Ma se io non giudico me stesso et que je mange un morceau de pain, que je bois une gorgée de vin, e che prendo lì mangio un pezzetto di pane, prendo un sorso di vino, cela veut dire que je ne discerne pas le corps et le sang du questo Seigneur. vuol dire che io non discerno il corpo e il sangue del Signore Que nous faisons tous partie du même corps e che noi facciamo parte dello stesso corpo, et qu'il doit avoir communion les uns avec les che ci autres. deve essere la comunione gli uni con gli altri.
C'est cela que nous devons comprendre. Ed è questo che noi dobbiamo capire. Et si nous ne nous jugeons pas E nous-mêmes, se noi non giudichiamo noi stessi, qu'est-ce qui se passe quand on prend la scène? che cosa succede quando noi prendiamo la cena? On boit et on mange un jugement contre Ebbene, soi-même. mangiamo e beviamo un giudizio contro noi stessi. Et c'est pourquoi plusieurs sont morts E dice, ed è per questo che alcuni sono morti et qu'un assez grand nombre dorment. e che molti dormono. Le sommeil spirituel. C'è il sonno spirituale. Vous pouvez prier pour le réveil. Voi potete pregare per il risveglio, Tant que vous ne confessez pas vos ma fautes, fin tanto che voi non confesserete le vostre colpe, rien ne peut se faire. non succederà niente. Et quand vous avez rompu le pain, E quando voi avrete rotto il pane, vous aimez retourner dans l'assemblée voi avrete il piacere di ritornare nell'assemblea pour retrouver vos frères. per ritrovare i vostri fratelli. Ce n'est plus un devoir de la E semaine. non sarà più il dovere imposto della settimana. On est heureux de retrouver nos frères. E saremo felici di ritrovare i fratelli. Et là où les 2 ou 3 sont assemblés, E là dove i 2 o 3 sono radunati, pas par une e tradition, non perché hanno questa tradizione, mais parce qu'ils aiment le ma Seigneur, perché amano il Signore, qu'est-ce qu'il arrive? che cosa succede? Le Seigneur est là. Il Signore è presente. Voilà, j'ai voulu vous remettre en mémoire ces choses. Ha voluto ricordarvi queste cose. Vous me direz, mais il vous reste bien peu de temps pour l'autre sujet. Voi mi direte, ma adesso rimane ben poco tempo per l'altro argomento. Vous me donnez encore un quart d'heure? Mi concedete ancora un quarto d'ora. Et voulez-vous vous lever pour chanter un cantique? Volete forse alzarvi un istante e cantare un inno? Pour changer de position? Così cambiate posizione un momento. Pendant que vous chantiez ce cantique, Mentre stavate cantando questo inno, une parole de l'apôtre Paul est entrée dans mon cœur. una parola dell'Apostolo Paolo mi è venuta nel cuore. Dans la deuxième épître aux E Corinthiens, questo nella seconda lettera ai Corinti, au verset 11, al capitolo chapitre capitolo 11, verset 1, al versetto 1, oh, si vous pouviez supporter de ma part un peu de folie, dice: oh, quanto desidererei che voi sopportaste da parte mia un po' di follia. mais vous me supportez. Dice: ma voi mi sopportate. Pourquoi? Perché? Car je suis jaloux Dice: perché De voi. sono geloso di voi, d'une jalousie de Dieu, di una gelosia di Dio, parce que je vous ai fiancé à un seul époux perché vi ho fidanzati ad un unico sposo pour vous présenter à Christ per presentarvi a Cristo comme une vierge pure. come una casta vergine. Toutefois, de même que le serpent séduisit Ève par ruse, Dice: ma temo che come il serpente sedusse Eva con la sua astuzia, je crains que vos pensées ne se corrompent dice: temo che così che le vostre menti siano corrotte et ne se détournent de la simplicité à l'égard du Christ. e sviate dunque dalla semplicità e dalla purità rispetto a Cristo. Car si quelqu'un vient à vous Dice: perché se qualcuno viene a voi pour prêcher un autre Jésus per predicarvi un altro Gesù que celui que nous vous avons prêché, diverso da quello che vi abbiamo predicato noi, ou si vous recevez un autre esprit que celui que vous avez reçu, o se si tratta di ricevere uno spirito diverso da quello che avete ricevuto, un autre évangile o que un celui que Vangelo vous avez diverso embrassé, da quello che avete accettato, vous le supportez bien. dice: voi lo sopportate bene. Je crois qu'il n'en est pas ainsi de vous. Io spero che non sia così di voi. Mais comme le même apôtre le disait aux Philippiens, Ma come lo stesso apostolo diceva ai Filippesi, vous redire les mêmes choses, vorrei ripetere le stesse cose. cela ne m'est pas pénible, Dice: e questo non è difficile, c'est votre sûreté. ma è per la vostra sicurezza. Et voilà pourquoi je suis revenu un peu sur le message d'hier, Ed ecco perché sono ritornato un pochino sul messaggio di ieri, puisque je n'étais pas avec vous dans votre discussion. poiché non ero con voi nella vostra discussione. Alors maintenant, nous avons notre deuxième thème. E quindi noi affrontiamo ora il secondo tema. Avant qu'Abraham fût, je suis. Prima che Abramo fosse, io sono.
Nous donnons de nouveau la parole au Seigneur. Diamo di nuovo la parola al Signore. Et je vous invite à suivre avec moi le chapitre 8 de l'Évangile de Jean, Vi invito a seguire con me la lettura del capitolo 8 di Giovanni, où vous trouverez 10 fois le nom d'Abraham. dove troveremo per 10 volte ripetuto il nome di Abramo. Mais nous allons résumer ce qui s'est passé Riassumeremo adesso quello che è successo pour bien mettre ce thème dans son contexte. per collocare questo tema nel suo contesto. Avant qu'Abraham fût, je suis. Prima che Abramo fosse, io sono. Nous lisons dans la première partie du chapitre 8. La prima parte del capitolo 8 di Giovanni C'est un récit que vous connaissez bien. è un racconto che voi conoscete molto bene. C'est le récit de la femme È adulte. il racconto della donna adultera. Jésus se trouvait dans le temple Gesù era nel tempio, et il était assis. era seduto. Mon frère m'a offert une chaise tout à l'heure. Un momento fa io ho offerto una sedia Et j'ai pensé que des fois Jésus aussi parlait assis. e ho pensato che delle volte Gesù parlasse seduto. Il était assis. E Gesù dice qui era seduto. Et tout le peuple est venu à lui. E tutto il popolo si è avvicinato. Il ne faisait pas de la propagande. Gesù non faceva della propaganda. Mais quand on savait que Jésus était là, Ma quando la gente sapeva che Gesù era presente, même si personne ne l'avait invité avant, anche se nessuno l'aveva invitato prima, in precedenza, car il était dit que chacun était retourné dans sa maison. perché qui il testo dice che ognuno era tornato nella propria casa. Le verset 1, Jésus était allé tout seul à la montagne des Oliviers. E Gesù, ci viene detto nel versetto 1, che era andato da solo sul Monte degli Ulivi. Chacun rentre à sa maison. E ognuno era tornato alla propria casa. Et Jésus était seul. Gesù era solo. Parce que vous savez, pour parler aux foules, Sapete, per parlare alle folle, avant de rencontrer les foules, e prima di incontrare le folle, il faut être avec Dieu. bisogna stare con Dio. Il faut voir la face de Dieu. Bisogna vedere il volto di Dio, Sans ça, c'est pas possible. altrimenti non è possibile. Et vous savez, Jacob, c'est là son secret. E per Giacobbe è stato questo il suo segreto. Il avait tellement peur de rencontrer Ésaü. Aveva talmente paura di incontrare Esaù 20 ans les séparaient. perché era stato separato da lui da Et son frère avait, 20 anni et son frère avait l'intention de le tuer. e il fratello aveva l'intenzione di ammazzarlo Ils ne s'étaient pas revus depuis 20 ans. e non si erano visti da 20 anni. Et Jacob a peur. E Giacobbe ha paura, Alors il prie. prega, Et puis ensuite il a le combat avec l'ange. poi ha questo combattimento con l'angelo Et il peut dire, j'ai vu la face de Dieu. e a questo punto può dire io ho visto il volto di Dio. Et quand il arrive vers Ésaü, E quando si avvicina ad Esaù il trouve un homme qui est changé trova un uomo completamente cambiato, et qui se jette dans ses bras. un uomo che gli si butta addosso, attorno, gli mette le braccia al collo Et au lieu de lui planter un poignard, e invece di colpirlo con una pugnalata ils s'embrassent. dice che si abbracciano. Et Jacob lui dit, E Giacobbe dice je regarde ta face comme la face de Dieu. io guardo ora il tuo volto come il volto di Dio. Vous ne trouvez pas que c'est beau cela? Non trovate questo molto bello? Et que toute l'écriture nous enseigne? E che è questo che ci insegna tutta la scrittura. C'est de cela qu'on doit être imprégné. Ed è di questo che noi dobbiamo essere impregnati. Je vais peut-être rencontrer quelqu'un qui a des désirs de meurtre. E forse potrò incontrare qualcuno che ha dei desideri cattivi, micidiali nei miei confronti. Mais si j'ai vu la face de Dieu, Ma se io ho visto il volto di Dio, je peux le rencontrer. io potrò incontrare l'altro. Il n'y a plus la peur, Non ci sarà più la paura, il y a la joie ma ci sarà la gioia, et la louange ci sarà la lode et une réconciliation. e la riconciliazione. Quand on a vu la face de Dieu, Quando noi abbiamo visto il volto di Dio, eh bien Jésus avait vu la face de Dieu. ebbene Gesù ha visto il volto di Dio, Alors il pouvait rencontrer des meurtriers. quindi poteva benissimo andare incontro a degli assassini. Vous me direz, mais c'est pas des meurtriers qu'il est question ici. Ma qui non viene parlato di assassini, C'est des hommes qui vont accomplir la loi de Dieu. ma sono degli uomini, si tratta di uomini che vanno per adempiere la legge dell'Eterno. C'est la femme qui est coupable. Ma la colpevole in questo caso è solo questa donna, Elle a été surprise en flagrant délit d'adultère. perché questa donna è stata colta in flagrante delitto d'adulterio. Et si l'on vient avec des pierres, E se queste persone si avvicinano con delle pietre, c'est pour exécuter la loi de Dieu.
vengono con le pietre in mano per eseguire la legge di Dio. Et c'est le plus proche parent qui doit jeter la première E pierre. sarà il parente più vicino, più prossimo, che dovrà lanciare il primo la pietra. Alors on demande à Jésus, E a questo punto si chiede a Gesù, pour l'éprouver, per metterlo alla prova, voilà, la loi de Moïse nous dit cela, e questa gente dice, ecco, la legge di Mosè dice questo. il faut tuer cette femme, Noi dobbiamo uccidere questa donna. et toi, que dis-tu? E tu, che ne pensi? Et ils regardaient tous cette femme. E tutti guardavano a questa donna. Et vous savez ce que sont les pensées d'un homme? E voi sapete quali sono i pensieri di un uomo? Quand il voit une femme un peu légère, Quando vedono una donna non troppo, un po' leggera. ils pêchent dans leurs pensées. Allora, gli uomini peccano con i loro pensieri. Jésus est le seul à ne pas la E regarder. in questo caso Gesù è il solo a non guardarla con questi pensieri. Il écrivait sur la terre. Gesù sta scrivendo per terra. Alors on attend sa réponse. E aspettano tutti questa risposta. Et s'il lève la tête, E se Gesù alza il capo, ce n'est pas pour regarder la femme, non sarà per guardare questa donna, c'est pour regarder les bourreaux. ma per guardare i boia. Que celui d'entre vous qui est sans péché jette le premier la E pierre. il primo chi fra voi è senza peccato lanci il primo la pietra. Et qui est-ce qui est sorti le premier? Chi è uscito il primo? On dit toujours le plus vieux. E si dice sempre il più vecchio. Mais c'était peut-être le mari. Ma forse era il marito. Parce que où était-il pour que la femme puisse commettre adultère? Ma dov'era lui perché sua moglie potesse commettere adulterio? Peut-être qu'il y a longtemps qu'il négligeait sa femme. Forse da tanto tempo trascurava sua moglie. Puis l'occasion s'est présentée. E poi l'occasione si è presentata per questa donna. Peu importe. Ma non importa. Mais depuis le plus vieux, Ma dice dal più vecchio, que ce soit le mari sia esso il marito ou un autre, o un altro, ils sont tous partis. dice tutti se ne sono andati. Pourquoi? Perché? Parce que la question de Jésus Perché la domanda di Gesù avait pénétré leur conscience. aveva penetrato le loro coscienze. Et dans les réunions d'évangélisation, E nelle riunioni di evangelizzazione, bien souvent les âmes sont touchées dans leur conscience. sovente le anime vengono toccate nella loro coscienza. Mais ce qui est regrettable, Ma quel che dispiace c'est que touchées dans leur conscience, è che queste anime toccate nella loro coscienza disons peut-être c'est vrai ce que le prédicateur a dit, forse rispondono dicendo sì, è vero quello che è stato detto dal predicatore. on rentre chez soi, Allora queste persone ritornano alle loro case, mais avec son péché. ma ritornano con il loro peccato. On n'a pas passé par la repentance. Queste persone non sono passate attraverso il ravvedimento. On retourne à la maison avec son péché. Si torna alla propria casa riportandosi il proprio peccato. Et qui est-ce qui est resté? Chi è rimasto in quell'occasione? La femme, È rimasta quella donna. qui elle est convaincue de péché. Lei è convinta di peccato. Et qu'est-ce qu'elle aurait pu faire? Che cosa avrebbe potuto fare questa Vous donna? voyez comme Jésus ne s'impose pas. E voi vedete qui come Gesù non si imponga a questa donna. Quand la femme a vu tous ces hommes partir, Quando questa donna ha visto tutti questi uomini andarsene, elle pouvait s'enfuir de l'autre côté. avrebbe potuto andarsene dall'altra parte. Elle n'a pas fait cela. Ma non ha fatto così. Elle reste aux pieds du Seigneur. Rimane ai piedi di Gesù. Et c'est quand elle est seule E sarà proprio quando rimarrà sola que le Seigneur lève les yeux che il Signore alzerà gli occhi sur elle. e guarderà questa donna. Et pour la première fois, E per la prima volta elle a vu les regards d'un homme qui l'habillait. ha visto lo sguardo di un uomo che la vestiva Et non pas des hommes qui déshabillent les e non femmes. lo sguardo di un uomo che spoglia una donna. Devant Jésus, Davanti a Gesù, elle s'est sentie revêtue. davanti a Gesù si è sentita rivestita Elle a écouté les paroles. e ha ascoltato le sue parole. Où sont tes accusateurs? Dove sono i tuoi accusatori? Nul ne t'a-t-il condamné? Nessuno ti ha condannato? Nul, Seigneur. Nessuno, Signore. Eh bien, moi non plus, je ne te condamne pas. E anch'io ti condanno. Va et ne pêche plus. Va e non peccare più. C'est la libération. Questa è la liberazione. Le nom de Jésus, È il nome di Gesù. la personne de È Jésus, la persona di Gesù. est celle qui peut nous libérer, È quella che può liberarci. même d'un grave péché, Liberarci anche da un peccato grave. l'adultère. L'adulterio. Qu'auraient dû faire ces hommes?
Che cosa avrebbero dovuto fare quegli uomini s'ils étaient convaincus de se péché fossero stati convinti di peccato dans leur conscience? nella loro coscienza? Ils devaient être touchés dans leur cœur. Avrebbero dovuto essere toccati anche nei loro cuori. Et si la parole de Jésus avait touché leur E cœur, se la parola di Gesù avesse toccato i loro cuori, ils seraient venus s'agenouiller à côté de la femme. si sarebbero inginocchiati tutti quanti vicino a quella donna. Et tous auraient pu partir pardonnés. E tutti avrebbero potuto partire perdonati. Et c'est là une vérité que je voudrais souligner. E questa è una verità che vorrei sottolineare. Je ne voudrais pas que dans ces journées, Non vorrei che durante queste vous giornate soyez seulement touchés dans votre conscience, voi siate toccati solamente nelle vostre coscienze, mais que votre cœur soit touché. ma che anche il vostro cuore sia toccato, Et que vous ayez affaire personnellement avec Jésus. affinché voi abbiate a che fare personalmente con Gesù. Vous relirez ce passage. Voi rileggerete questo brano C'est la première partie. ed è la prima parte del capitolo. Et verset 12. Al versetto 12 Jésus leur parla de nouveau. e dice qui Gesù parlò loro di nuovo. Et qu'est-ce qu'il leur dit? E che cosa sta dicendo? Je suis la lumière du monde. Io sono la luce del mondo. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, Chi mi seguita non camminerà nelle tenebre, mais il aura la lumière de la vie. ma avrà la luce della vita. Quel merveilleux passage. Che brano bello! Il n'est pas question de précéder Jésus. Non si tratta di precedere Gesù. Il est lui la lumière Lui è la luce et j'ai à le suivre. e io devo semplicemente seguire. Je n'ai pas à devancer la lumière. Non devo andare avanti alla luce. J'ai à marcher dans sa Io lumière. devo camminare alla sua luce. Et c'est la lumière de la vie. Ed è questa la luce della vita. Alors évidemment, on l'accuse. E certamente viene accusato, Tu te rends témoignage à dice, toi-même. ma tu testimoni di te stesso. Ton témoignage n'est pas La vrai. tua testimonianza non è verace. Et quelle est la réponse de Jésus? Qual è la risposta di Gesù? Quoique je rende témoignage de moi-même, Dice, quando anche io testimoni di me stesso, mon témoignage est vrai. la mia testimonianza è verace, Car je sais d'où je suis venu perché io so da dove sono venuto, et où je vais. so dove vado, Mais vous, vous ne savez ni d'où je viens ni où je vais. ma voi non sapete dove io venga né dove vado. Vous jugez selon la chair. Voi giudicate secondo la carne, Moi, je ne juge personne. io non giudico alcuno. On disait qu'il venait de Nazareth. Alcuni dicevano che veniva da Nazareth. Oui, il avait été élevé à È Nazareth, vero che era stato allevato a Nazareth, mais il était né à Bethléem. ma era nato a Betlem. Mais ce n'était pas de Bethléem Ma qu'il non, venait. ma non veniva da Betlem, Il venait d'en haut. veniva da alto. Et où allait-il retourner? E dove sarebbe ritornato? Vers son Père. Dal Padre. Et voilà les paroles de Ed Jésus. ecco le parole di Gesù. Et il dit au verset 16, Al versetto 16, si je juge, anche se giudico, mon jugement est vrai, il mio giudizio è vero, car je ne suis pas seul. perché non sono solo. Vous voyez qu'il est habité. Vedete che Gesù è abitato. Moi et le Père, nous sommes un. Io e il Padre siamo una sola cosa. Mais le Père qui m'a envoyé est avec moi. Dice, il Padre che mi ha mandato è con me. Et il est écrit dans votre loi E d'altronde nella vostra legge è scritto que le témoignage de deux hommes est vrai. che la testimonianza di due uomini è verace. On retrouve un texte que nous avons déjà cité. E qui ritroviamo Yeah. un testo che abbiamo citato ieri. Je rends témoignage de moi-même Dice, ora io testimonio di me stesso et le Père qui m'a envoyé rend témoignage de moi. e il Padre che mi ha mandato testimonia pure di me. Alors ils lui dirent, Dice, onde essi gli dissero, où est ton Père? dov'è tuo Padre? Est-ce que vous savez où est le Père de Jésus? Voi sapete dov'è il Padre di Gesù? Ou est-ce que vous êtes comme les convertis du sud de la France Oppure siete come questi convertiti del sud della Francia qui ne savaient pas au fond que Jésus avait un che Père? non sapevano in definitiva che Gesù avesse un padre. Ils avaient pris une décision pour Jésus, Avevano preso una decisione per Gesù, mais ils ne connaissaient pas le ma Père. non conoscevano il padre.
Alors évidemment, ils n'étaient pas dans la main du Père. Certamente non erano nella mano del Padre. Et un jour, on pourrait dire qu'ils ont perdu leur salut. E a un giorno o l'altro queste persone diranno che hanno perso la loro salvezza. Mais ils n'ont jamais été sauvés. Ma queste persone non sono mai state salvate. Ils ont subi une propagande Hanno religieuse. subito una propaganda religiosa. On est tellement habitué à la télévision E ormai siamo talmente abituati alla televisione qui vend toutes sortes de produits. che vende ogni sorta di prodotti. Puis parce que malheureusement, on écoute nos enfants. E siccome noi ascoltiamo i nostri figli, fortunatamente, dice lui, On achète peut-être un de ces produits. compriamo alcuni di questi prodotti proposti. Et quand vous l'avez, E quando voi l'avete poi in casa, ça ne répond pas à ce que vous croyez. quel prodotto che avete comprato Alors vous n'en achetez plus. non risponde a quello che voi pensavate. Attention à la propagande. E gli dice poi non lo comprate più. E Attenzione alla propaganda. N'imitons pas les moyens du monde. E non imitiamo i metodi del mondo. Tenons-nous sur la montagne, Rimaniamo sul monte, seuls avec Dieu, soli con Dio, comme le faisait Jérémie. come lo faceva Geremia. Dieu disait ceci de lui. Dio diceva, Dieu disait ceci de Jérémie. Dio dice di Geremia S'il s'était tenu dans mon conseil secret, che si è mantenuto nel suo segreto consiglio, chapitre 23 de al Jérémie, capitolo 23 di Geremia. ils sauraient ce qu'ils doivent dire au peuple. Se fosse rimasto nel mio segreto consiglio, saprebbe cosa dire al popolo. Nous, pour savoir comment parler au peuple, Noi per sapere come dobbiamo parlare alla gente, on s'inspire des médias. allora ci ispiriamo ai metodi, ai mezzi moderni, ai mass media. Et vous savez que bien souvent, ceux qui font les programmes des médias E voi sapete benissimo che sovente chi prepara i programmi di questi mezzi moderni sont des homosexuels. sono degli omosessuali. Je n'invente rien. E non invento nulla dicendo questo. Je pourrais vous citer des noms, E potrei darvi dei nomi, car aujourd'hui, on ne cache plus son péché. perché ormai oggi non si nasconde questo peccato. Et surtout, ne dites pas que c'est un péché. E soprattutto non direte che questo è un peccato. Nous nous aimons, Noi ci vogliamo bene. pourvu qu'on s'aime. L'importante è che ci si voglia bene. Nous sommes fidèles l'un à l'autre. Noi siamo fedeli l'uno all'altro. Et nous sommes heureux, E noi siamo felici. jusqu'à ce qu'on ait le sida. Fino al momento in cui poi si ha l'AIDS. Alors ils lui disent, où est ton père, verset 19. Al versetto 19 dice: dov'è tuo padre? Vous ne connaissez ni moi ni mon père. Dice: voi non conoscete né me né il padre mio. Si vous me connaissiez, Se conosceste me, vous connaîtriez aussi mon père. conoscereste anche il padre mio. C'est grave, hein? È grave questo. Je ne connais pas le père. Non conosco il padre. Oh, mais je connais Jésus. Sì, ma io conosco Gesù. Oui, mais alors quel Jésus? Ma quale Gesù? Un autre Jésus. Un altro Gesù. Jésus dit ces paroles enseignant dans le temple, Gesù dice queste parole insegnando nel Tempio, au lieu où était le trésor. nel luogo dove c'era il tesoro. Et personne ne le saisit E nessuno lo prese, parce que son heure n'était pas venue. perché l'ora sua non era ancora venuta. Alors Jésus leur dit encore qu'il s'en va. E Gesù dice di nuovo: io me ne vado, Vous me chercherez, voi mi cercherete mais vous mourrez dans votre e péché. morrete nel vostro peccato. Vous ne pouvez pas venir où je vais. Dove vado io non potete venire. Alors les Juifs ne comprennent pas. E i giudei non capiscono questo discorso. Et Jésus leur dit, verset 23, Al versetto 23 Gesù risponde: vous êtes d'en bas, voi siete di qua giù, moi je suis d'en haut. io sono da alto. Vous êtes de ce monde, Voi siete di questo mondo, moi je ne suis pas de ce io monde. non sono di questo mondo. C'est pourquoi je vous ai dit que vous mourrez dans vos Perciò péchés. vi ho detto che morrete nei vostri peccati. Car si vous ne croyez pas ce que je suis, Perché se non credete che sono io o quello che io sono, vous mourrez dans vos péchés. morirete nei vostri peccati. Qui es-tu? Chi sei? Jésus leur répond, Gesù risponde: ce que je vous ai dit dès le commencement. quello che vi ho detto dall'inizio. Et puis il continue E continua de leur parler du Père. a parlare del Padre. Parce que tout ce qu'il dit, il le dit de la part du Père. Dice: tutto quello che dico lo dico da parte del Padre.
Mais ils ne comprirent pas, verset 27, qu'il leur parlait du Père. Ma non capirono che egli parlava loro del Padre. Jésus leur dit, Gesù dice, quand vous aurez élevé le Fils de l'homme, alors vous connaîtrez ce que je suis. allora, quando avrete innalzato il Figlio dell'uomo, allora conoscerete che sono io, il Cristo, Et que je ne fais rien de moi-même, e che non faccio nulla da me. mais je parle selon que le Père m'a enseigné. Dico queste cose secondo che il Padre mi ha insegnato. Est-ce que ces paroles ont un effet sur vous? Ma queste parole hanno un'efficacia su voi? Celui qui m'a envoyé Colui che mi ha mandato est avec moi. è con me. Il ne m'a pas laissé seul Non mi ha lasciato solo, parce que je fais toujours ce qui lui est agréable. perché faccio del continuo quello che gli piace. C'est une parole qui m'habite E questa è una parola che mi abita, la parola che mi abita. et je dois souvent me juger. E devo sovente giudicarmi. Est-ce que je fais toujours ce qui est agréable au Père? Io faccio sempre quello che è piacevole al Padre. Jésus éprouvait la présence de son Père Gesù sperimentava la presenza del Padre parce qu'il faisait toujours ce qui lui était perché agréable. faceva sempre quello che che gli piaceva. Alors tout à coup, il y en a qui ont cru. E qui tutto ad un tratto viene detto che alcuni hanno creduto. Comme il parlait, plusieurs crurent en lui. E dice, mentre gli parlava così, molti credettero in lui. Alors il a un message pour ceux qui ont cru. E dà un messaggio per coloro che hanno creduto. Si vous demeurez dans ma parole, Dice, se voi dimorate nella mia parola, vous êtes vraiment mes disciples. voi sarete veramente miei discepoli. Vous connaîtrez la Voi vérité conoscerete la verità et la vérité vous e la affranchira. verità vi farà liberi. Ils lui répondirent, Essi gli risposero, mais nous sommes la postérité d'Abraham. noi siamo progenie d'Abramo, Nous ne fûmes jamais esclaves de personne. noi non siamo mai stati schiavi di alcuno. Comment dis-tu, vous deviendrez libres? Come dici? Perché dici tu, voi diventerete liberi? Vous voyez comme nous avons une courte mémoire. Vedete che memoria corta abbiamo noi? Les Juifs disent à Jésus qu'ils n'ont jamais été esclaves de personne. I giudei stanno dicendo a Gesù che loro non sono mai stati schiavi. Et vous savez qu'ils ont été esclaves en Égypte. E voi sapete benissimo che sono stati schiavi in Egitto, Vous savez qu'ils ont été esclaves à Babylone, sono stati schiavi in Babilonia, chez les Grecs, sono stati schiavi dei Greci, dans tous ces royaumes. e in tutti questi regni Ils ont été des esclaves. sono stati degli schiavi. Et maintenant ils étaient esclaves de qui? E in questo momento erano schiavi di chi? Des Romains. Erano schiavi dei Romani. Nous n'avons jamais été Ma esclaves de noi non siamo personne. mai stati schiavi di nessuno. Ils oublient Babylone. Dimenticano Babilonia, Ils oublient les Mèdes et les Perses. dimenticano i Medi e i Persiani, Ils oublient les Grecs. dimenticano i Greci, Et même Antiochus Épiphane, dimenticano Antioco qui Epifane, les a tellement che persécutés. li ha perseguitati tantissimo. Et maintenant ils ont pourtant Pilate. E adesso hanno Pilato Ils sont sous le règne de e César. vivono sotto il regno di Cesare. Moi, nous n'avons jamais été esclaves de Noi non personne. siamo mai stati schiavi di nessuno. C'est bien cela nous-mêmes. E questo siamo proprio noi. Nous sommes libres. Noi siamo uomini liberi. C'est fini les tabous. Ormai i tabù sono cancellati. Nous pouvons tout faire, Noi possiamo fare tutto. tout lire, Possiamo leggere tutto. tout regarder, Guardare tutto. aller n'importe où. Andare dovunque. Nous sommes libres. Noi siamo liberi. Nous sommes au Seigneur. Noi siamo del Signore. Et il nous a E libérés. il Signore ci ha liberati. Et on ne peut pas faire autre chose que ce que tout le monde fait. Noi siamo nostri signori e possiamo andare dove vogliamo. Mais on peut pas. On ne peut pas faire autre chose que ce que tout le monde fait. Ecco, e non possiamo fare altro che quel che fanno tutti. On ne peut pas faire autrement. Non possiamo fare altrimenti. Et tout le monde le fait. Lo fanno tutti. C'est ça notre témoignage. E questa forse è la nostra testimonianza. C'est dans le vêtement. E questo riguarda il vestito. Soi-disant, on doit suivre la mode. Bisogna seguire le mode. Mais la mode, elle est dans l'écriture. La moda è nella scrittura. Pudeur et modestie. Pudore, modestia, Pudeur, ça veut dire assez. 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 No. La pudeur, c'est si tu es pas assez vêtu. Hein. Ah. Mais quand il est dit qu'on doit se vêtir avec pudeur, Oui. on doit avoir un vêtement qui soit correct. Ah oui. C'est assez, hein, assez couvert. Sì, ecco, assez vuol dire, cerchiamo di spiegare il concetto, è molto interessante. Pudore vuol dire
così come deve essere. E in questo caso così come deve essere vuol dire coperti come bisogna essere coperti. Ecco, Et puis, modestie, modestia ça veut dire pas trop. vuol dire C'est-à-dire, vous n'en mettez pas partout. vuol dire Les plus beaux vêtements. vuol dire non troppo, vuol dire non mettersi roba dappertutto, e in questo caso il più bello. Il y a des jeunes filles qui ont fait des écoles bibliques. Ci sono delle ragazze che hanno fatto la scuola biblica, J'en connais une. e ne conosco una, Très bien, je l'aime bien. è una ragazza che è molto per bene, e Mais elle, le voglio bene, elle change 4 fois de robe par jour. ma cambia vestiti 4 volte al giorno. Comment est-ce que vous voulez évangéliser avec 4 robes? Ma come potete evangelizzare con 4 vestiti da cambiare al giorno? Le matin, elle en a une. Alla mattina ne ha uno, À 2 heures, elle en a une autre. alle 2 ne mette un altro, À 5 heures, encore une alle autre. 5 ne cambia un Puis le altro, soir, c'est une autre. e poi alla sera mette un altro vestito. Alors, ça ne va pas avec la vie du Seigneur. E certamente che non va molto d'accordo con la vita del Signore. Je ne dis pas que vous devez être mal vêtu. Non dico, dicendo questo non voglio dire che dovete essere mal vestiti. Les personnes qui aiment le Seigneur, E le persone che amano il Signore elles sont belles. sono persone belle, Elles sont toujours à la mode du ciel. e sono sempre alla moda del cielo, Parce qu'il n'y a rien de nouveau sous le soleil. perché non c'è nulla di nuovo sotto il sole. Et même quand on a gardé un habit, E anche quando si è tenuto di per sé un abito, on s'aperçoit qu'on peut le remettre quelques années après. bene, mettendolo nel guardaroba, dopo qualche anno ci si rende conto che si può ripetere e rimetterlo. C'est encore correct. È ancora una cosa decente. Et la mode a changé. Eppure le mode sono cambiate, Alors nous faisons moins de dépenses. e quindi noi spenderemo meno denari in questo, Et avec notre argent, e con il nostro denaro nous pouvons faire autre chose. potremo fare altre cose. C'est tout ce chapitre que je voudrais que vous lisiez. E io vorrei che voi leggeste tutto questo capitolo. Donc ils se croient libres. Quindi queste persone si credono libere, Et qu'est-ce que le Seigneur leur dit? e che cosa dice il Signore? Qu'il faut que lui les affranchisse. È necessario che io vi liberi. C'est lui qui libère. È Lui che libera. Et ils seront réellement libres. Dice, allora sarete veramente liberi. Ils croient qu'ils sont libres, Credono di essere liberi, mais ils ne le sont pas ma non lo réellement. sono realmente. Et maintenant, nous sommes au verset 36. hein. Leggiamo al versetto 36. Et Jésus leur dit, verset 37, je sais que vous êtes la postérité Al d'Abraham, versetto 37 dice, so che siete progenie di Abramo, mais vous cherchez à me faire mourir, ma cercate di uccidermi, parce que ma parole ne pénètre pas en vous. perché la mia parola non penetra in voi. Je dis ce que j'ai vu chez mon Père, Io dico quello che ho veduto presso il Padre mio. et vous, vous faites ce que vous avez vu de la part de votre Père. Voi pure fate le cose che avete udito dal Padre vostro. Alors il y a la réponse. Quindi c'è la risposta, Notre Père, dice nostro padre, mais c'est Abraham. ma il nostro padre è Abramo. Et que leur répond Jésus? La risposta di Gesù, Si vous étiez enfant d'Abraham, se foste figli di Abramo, vous feriez les œuvres d'Abraham. fareste le opere di Abramo. Mais maintenant, vous cherchez à me faire Ma mourir. ora cercate di uccidermi, Moi qui vous ai dit la vérité, uomo che vi ha detto la verità, que j'ai entendu de Dieu. verità che ho udita da Dio. Cela, Abraham ne l'a pas fait. Così non fece Abramo. Et dans le chapitre 20 du deuxième livre des Chroniques, E nel capitolo 20 del secondo libro delle cronache, quand Josaphat parle d'Abraham, quando Giosafat parla di Abramo, il dit Abraham qui t'aimait. dice Abramo che ti amava. Abraham aimait Dieu. Abramo amava Dio, Et c'était connu ed era cosa conosciuta qu'Abraham aimait Dieu. che Abramo amasse Dio, Et nous, l'aimons-nous? e noi amiamo Dio. Et nous continuons. Continuiamo. Quand ils prétendent que Dieu est leur Père, verset 41. Al versetto 41, questi pretendono di dire che Dio è il loro padre. Vous faites les œuvres de votre Père. Dice, voi fate le opere del vostro padre. Nous ne sommes pas des enfants Dice, illégitimes. noi non siamo figli illegittimi, Nous avons un seul Père, noi abbiamo un solo padre, Dieu.
Dio. Ils se sont réclamés d'Abraham d'abord. Prima hanno detto che il loro padre è Abramo Et maintenant, ils osent se réclamer de Dieu, ed ora osano dire che sono figli di Dio, qui est quand même plus grand che è qu'Abraham, più grande di Abramo, car Abraham a eu des fautes. perché Abramo ha avuto anche dei difetti. Alors maintenant, pour se justifier, ils vont jusqu'à Dieu, E adesso per giustificarsi arrivano fino a Dio, parce que c'est Dieu qui a donné la loi. perché è Dio che ha dato la legge. Et Jésus leur dit, E Gesù risponde: si Dieu était votre Père, se Dio fosse vostro padre, vous m'aimeriez, voi mi amereste, car c'est de Dieu que je suis sorti perché io procedo da Dio, vengo da Dio. et que je viens. Je ne suis pas venu de moi-même, Io non sono venuto da me, mais c'est lui qui m'a envoyé. ma è Lui che mi ha mandato. Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? Perché voi non capite il mio linguaggio? Parce que vous ne pouvez pas écouter ma parole. Dice perché voi non potete ascoltare la mia parola. C'est pourquoi hier je vous ai dit, Ecco perché ieri vi ho detto: prenez garde à la manière dont vous écoutez. state attenti al modo col quale voi date ascolto, state ascoltando in questo momento. Et Jésus va plus loin. E Gesù continua: Vous avez pour père le diable voi avete come padre il diavolo et vous voulez accomplir les désirs de votre e père. voi volete compiere i desideri del padre vostro. Il a été meurtrier dès le È commencement. stato micidiale fin dall'inizio. Il ne se tient pas dans la vérité Lui non è nella verità, parce qu'il n'y a pas de vérité en perché lui. in lui non vi è verità. Lorsqu'il profère le mensonge, E quando dice la bugia, la menzogna, il parle de son propre fond. parla di se stesso. Il est menteur et le père du mensonge. È bugiardo ed è padre della menzogna. Et qu'est-ce que Satan est maintenant? E chi è Satana oggi? Depuis la chute d'Adam, E dalla caduta di Adamo fino ad oggi, qu'est-ce qu'il est devenu? chi è diventato Satana? Le prince de ce monde. Il principe di questo mondo. Et ce qui inspire le monde, E chi ispira il mondo c'est Satan. è Satana. Peut-être que vous n'y croyez pas, Forse voi non ci credete, mais Satan, il a la figure que le monde moderne aime. ma Satana ha l'immagine che il mondo moderno ama, vuole, piace. Enlevez de votre imagination Togliete questo dalla vostra immaginazione. ces vieilles images d'autrefois, Togliete queste vecchie immagini del passato. où on vous présentait Satan comme un vieux bouc, Non vogliamo più presentare Satana come un vecchio caprone, avec des fourches, un qualcuno con una forca in mano, les pieds fourchus, con il piede forcuto, oui, les cornes, con le corna, une queue. con la coda. Ce n'est pas cela, Satan. Ma Satana non è questo. Il est très beau. Satana oggi si presenta molto bene. C'est l'ange de lumière. È l'angelo di luce Et il connaît la Bible. e conosce molto bene la Bibbia. Il la cite souvent, La cita sovente, mais partiellement. ma la cita in modo parziale. Jésus a dû lui dire, E Gesù ha dovuto dirgli, oui, mais il est aussi écrit. dice, sì, ma sta anche scritto. Et c'est une partie d'une E vérité questa è una parte della verità qui conduit à la secte che conduce alla setta et à tous les e mensonges. a tutte le bugie. Que le Seigneur nous parle. Che il Signore ci parli. Vous avez pour père le diable. Voi avete come padre il diavolo. Verset 45. Al versetto 45 Et moi, parce que je dis la vérité, vous ne me croyez pas. e dice e a me perché dico la verità voi non credete. Qui d'entre vous me convaincra de Chi péché? di voi mi convince di peccato? Si je dis la vérité, pourquoi ne me croyez-vous pas? Se dico la verità, perché non mi credete? Celui qui est de Dieu, Chi è da Dio il écoute mes paroles. ascolta le parole di Dio. Vous ne m'écoutez pas Per questo voi non mi ascoltate, parce que vous n'êtes pas de Dieu. perché non siete da Dio. Alors, il y a la réponse des Juifs. E abbiamo la risposta dei giudei. N'avons-nous pas raison de dire que tu es un Samaritain? I giudei rispondono, non diciamo noi bene che sei un samaritano, Et que tu as un démon? che hai un demonio?
Jésus répliqua, Gesù rispose, je n'ai point de démon, io non ho un demonio, mais j'honore mon Père, onoro il Padre mio et vous e m'outragez. voi mi disonorate. Je ne cherche point ma Io non gloire. cerco la mia gloria, Il en est un qui la cherche et qui juge. vi è uno che la cerca e che giudica. En vérité, je vous le dis, In verità vi dico, si quelqu'un garde ma parole, se uno osserva la mia parola, il ne verra jamais la mort. non vedrà mai la morte. Voilà une affirmation de Jésus. Ecco un'affermazione di Gesù. Alors les Juifs prennent ce prétexte. I giudei partono da questo pretesto S'ils avaient des doutes jusqu'alors, e come se dicessero se avessimo avuto dubbi fino a questo momento, ils n'en ont plus sur Jésus. adesso non ne abbiamo più. Maintenant, lui dire les Juifs, nous connaissons que tu as un démon. E loro dicono, ora vediamo bene che tu hai un demonio. Abraham est mort, Abramo è morto, les prophètes i aussi. profeti anche. Et tu dis, si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. E tu dici, se uno osserva la mia parola non gusterà mai la morte. Es-tu plus grand que notre père Abraham, Sei tu forse maggiore del padre nostro Abramo? qui est mort? È morto lui. Les prophètes aussi sont morts. Anche i profeti sono morti. Qui prétends-tu être? Chi pretendi di essere? Jésus répondit, Gesù rispose, si je me glorifie moi-même, se io glorifico me stesso, ma gloire n'est rien. la mia gloria è un nulla. C'est mon Père qui me glorifie. Chi mi glorifica è il Padre mio, Lui que vous dites être votre Dieu. che voi dite essere vostro Dio. Vous savez, nous les chrétiens, Voi sapete, noi cristiani, devant les gens qui viennent de l'islam, davanti alle persone, di fronte alle persone che provengono dall'Islam, nous prétendons que nous avons un Dieu. noi pretendiamo di avere un Dio. Eux aussi Anche loro prétendent avoir un Dieu. pretendono di avere un Dio. Mais quel est le Dieu que nous montrons, nous? Ma quale Dio mostriamo noi? Nous qui prétendons que le Père de Jésus-Christ est notre Dieu. Noi che pretendiamo che il Padre di Gesù Cristo sia il nostro Dio. Vous dites qu'il est votre Dieu. Voi dite che è il vostro Dio, Et vous ne le connaissez pas. ma voi non l'avete conosciuto. Pour moi, je le connais. Io lo conosco. Et si je disais que je ne le connais pas, E se io dicessi di non conoscerlo, je serais semblable à vous, sarei un bugiardo come voi. un menteur. Un bugiardo. Mais je le connais Ma io lo conosco. et je garde sa parole. Osservo la sua parola. Abraham, votre père, Abramo, vostro padre, a tressailli de joie ha giubilato nella speranza de ce qu'il verrait mon jour. di vedere il mio giorno. Et il l'a vu L'ha visto, et il s'est réjoui. si è rallegrato. Alors les Juifs dirent, E i giudei rispondono, tu n'as pas encore 50 ans non hai ancora 50 anni, et tu n'as pas vu Abraham. non hai veduto Abramo. On a pensé qu'avec cette phrase, on pouvait penser que Jésus avait l'air fatigué. Qualcuno ha pensato, leggendo questo testo, che Gesù avesse l'aria molto stanca. On n'a pas dit, tu n'as pas encore 40 ans. Non gli è stato detto, ma pare che tu non abbia ancora 40 anni. Il avait 33 ans, Aveva 33 anni. mais on lui en donnait presque Ma 50. qui gli danno quasi una cinquantina di anni. Bon, il les avait pas encore, Non li aveva ancora, mais son visage était tellement défait, ma il suo viso era talmente sconvolto, abattu plus que celui d'aucun homme. abbattuto forse più di qualsiasi altro uomo. C'était l'homme de douleur, Era l'uomo dei dolori, l'habitué à la souffrance, abituato alla sofferenza, à toutes les fatigues. abituato a tutte le fatiche. Il s'était assis à midi Si era seduto lì a mezzogiorno au puits de al Sichar pozzo di Sicar pour parler à une per Samaritaine. parlare con questa samaritana. Il était fatigué. Era stanco Il s'endormait dans une barque en pleine e tempête. si addormentava mentre la barca era in piena tempesta. Jésus a connu nos fatigues. Gesù ha conosciuto la nostra fatica. Tu n'as pas encore 50 Non hai ans. ancora 50 anni. Et tu as vu Abraham. Come hai visto Abramo? Et c'est là la parole E qui c'è la parola del Signore, que je vous laisse. la parola che lasciamo. En vérité, In verità vi dico, je vous le dis, avant qu'Abraham fût, je suis. prima che Abramo fosse, io sono. Là-dessus, ils prirent des pierres E a questo punto presero delle pietre pour les lui jeter, per tirargliele. mais Jésus se cacha et sortit du Ma temple. Gesù si nascose e uscì dal Tempio. Voulez-vous comprendre maintenant ce message? Volete capire questo messaggio?
Relisez les chapitres 12 à 25 de la Genèse. Ebbene, leggete i capitoli 12, da 12 a 26 a 25 della Genesi. Et vous verrez comment cela est vrai. E voi vedrete quanto sia vero quello che abbiamo detto. Je vous en dirai quelques mots demain matin, Ne diremo qualcosa domani mattina. où l'on peut reconnaître que Jésus a vu Abraham, que le Fils a vu Abraham. Dove potremo riconoscere che Gesù ha visto Abramo. Mais si vous vous ennuyez cet après-midi, Ma se questo pomeriggio voi avrete del tempo, Fate saprete come lecture. occupare il vostro tempo, fate questa lettura. chapitre 12 Capitolo 12 de la Genèse della Genesi, jusqu'au chapitre 25. fino al 25. Et vous commencerez à comprendre E voi comincerete a capire ce que Jésus disait. che cosa Gesù stesse dicendo. Avant qu'Abraham fût, je suis. Prima che Abramo fosse nato, io sono. Et cela nous introduira E questo ci introdurrà sur le troisième sujet. nel terzo argomento. Moïse a écrit de moi, Mosè ha scritto di me, et au buisson ardent, e al pruno ardente, quand Moïse a demandé le nom du quando Seigneur, Mosè chiede qual è il tuo nome, dice a Dio, qual è il tuo nome? qu'est-ce que l'Éternel a dit? Che cosa risponde l'Eterno? Tu leur diras, Dirai loro, je suis, io sono. m'a envoyé vers vous. L'io sono mi ha mandato da voi. Avant qu'Abraham fût, Prima che Abramo fosse, je suis. io sono. Chapitre 1er de l'Apocalypse, Capitolo primo dell'Apocalisse, je suis le premier, io sono il primo, je suis le dernier. io sono l'ultimo. Vous avez voulu que je vous parle de Jésus. Voi avete chiesto vi parli di Gesù. Alors, merci de m'avoir supporté. E grazie per avermi sopportato.